L'hai già fatto il regalo? Dai una tessata al palo? O puoi mangiarlo? Ma lo hai visto lo squalo? Se ti becco ti squamo Ma lo hai preso quel ramo? Vuoi andare piano? Hai comprato una lano? Ma stai andando a Lugano? Ma io sono breciano Ma è meglio Milano? Beh lì come sei strano Ma è un cappetto o un caftano? Ma hai comprato un nano? E se fosse un divano? Ti ha vestito un calamaro? Sei come un caffè amaro E te chi sei? Chi li mangiano? E mi è uscito da un campo di grano Ho prima scogliato un giaguaro? Domani è tutto un bovaro È tutto il contrario Stai attento al binario! Ma cosa urla sto ragno? Devo andare in bagno Un ragno Ho notato in uno stagno Ma ti sei fatto il bagno? Non era lo stagno, era il bisagno Ma ti hai vestito un camion? E se ci prendiamo qualche volume? Ma sei vestito di Nailu? Siamo a gennaio e non mi hai fatto il regalo